Cari amici di Facebook, buone feste e buon Natale a tutti voi. Vi recito una mia vecchia poesia che porta come titolo Buon Natale a Tia e Buon Natale pure a mia. Come ogni anno arriva la vigilia di Natale e si respirano all'aria, freddo di neve che care. Si viremo le putie parate e le srate illuminate e le cristiane capassiano tutte assistemate. Tutte sono pronte per festeggiare questo giorno e cancellano dalla mente lo covid con un corno. La mascherina appena poco ormai è posata e poi bolletta qualche saracinista è calata che si è interessata senza cattare niente e qui è curcato da una panchina e pare assente. Si viremo capite fatte nascite dal parrucchiere e barba e pezzetti squaggiate dalle varvere. Che balla e aspetta lotteria di Natale e qui è curcato un peggiamo all'ospedale. Che mangia a casa o che curra al ristorante che festeggia dintra e telefona all'amante. Che regala panettone vasato e sentimente e che va a passare la festa a casa di parente. Che accatta meglio carne alla chianca e qui senza sordi si è rincorso che pure a banca. Che si trova dintra e si truca e si fa bella e qui pensa solo e triste dintra nacella. Che passa Natale felice in compagnia e qui è solo sconsolata in mezzo a una via. Che fa politica e continua a fare guerra e qui cerca la pace per il bene di questa terra. Che prea di nocchione a Vergine Maria e qui come mia parla di Natale in poesia. Buon Natale a tia e buon Natale pure a mia.